parte da piccoli grandi gesti come quello dei volontari che a Bari hanno ripulito dai rifiuti uno degli scorci più caratteristici del lungomare. Maria Grazia Lombardi. Non occorre andare nell'oceano per capire che la plastica invade i nostri mari. Se ne sono accorti i volontari dell'associazione ASD Mare da Amare, impegnati nella pulizia del molo Sant'Antonio di Bari, uno dei luoghi più suggestivi del capoluogo pugliese, dove i pescatori intrecciano le reti e le barche ondeggiano dietro i frangiflutti, al riparo dalle correnti adriatiche. Da qui si guarda tutta la città, il lungomare, il Teatro Margherita, la ruota panoramica. Eppure, degrado e abbandono sembrano divorare il molo, sommerso dai rifiuti portati a riva dalle mareggiate e dall'umana inciviltà. Oggi è ritornato pulito grazie al lavoro volontario e gratuito dei canottieri iscritti al corso di Coastal Rowing dell'associazione Mare da Amare, che da questo scivolo intende far partire le barche per le attività sportive in programma, iniziativa supportata dal Comune di Bari e dalla Società Municipale della Nettezza Urbana. Qualsiasi posto della città che si riveli non pulito, nonostante ci sia comunque l'intervento dell'AMIO, però sappiamo benissimo che tante volte non basta, sicuramente interverremo, perché ripeto, siamo molto motivati, abbiamo i nostri corsisti che ci supportano, quindi lavoreremo anche in questo senso. Senso civico dei cittadini che si manifesta, diciamo, rendendo più bella la nostra città, anche questo angolo caratteristico. E ora